Raccogli tutto il bucato in modo ordinato e discreto, grazie a questo pratico portabiancheria Brabanzia. L'elegante design lo rende molto pratico per inserire ed estrarre il bucato. Questo perché il coperchio è fornito di apertura ad inserimento rapido, che resta fermo quando desideri introdurre la biancheria. Inoltre, il coperchio può essere semplicemente messo in posizione verticale quando si desidera estrarre il bucato da lavare. Giorno di bucato? Il portabiancheria ha un sacco estraibile in cotone lavabile con un pratico fissaggio in velcro, perfetto per trasportare il bucato direttamente in lavatrice. I fori di aerazione situati in fondo al contenitore proteggeranno la biancheria dall'umidità e il bordo in plastica nella parte inferiore eviterà di danneggiare il pavimento. Il portabiancheria ha un coperchio in plastica ed è disponibile in diversi colori e formati. Il portabiancheria ha una capacità di 60 litri, misura 63,5 cm in altezza e ha un diametro di 38 cm. E possiede inoltre un'incredibile garanzia Brabantia di 10 anni.